la sua lettura la canzone Rundenel scritta da Santella per il cuore dal Pozzo Santella 1937-2010 poeta in vernacolo Teramano la citazione della poesia Teramo Nostro del 1978 tratta dall'ultimo Elandò sta vicchia Teramandichi che già mi vicinasce e mo' ma te le vide mannaggia se le belle tutte le lumine tra l'Uturbia e Pezzola e l'Uturbia e l'Uturbia parevano canestro di 17 maggio la città di Teramo nei luoghi da lui vissuti e raccontati in verso 2023 che è la data dell'approvazione stiamo ascoltando appunto Rundenella che è una canzone scritta da Pozzo Santella per il Coro Verdi quindi diretta dal maestro Gnoviduschi ringraziamo il Coro Verdi per averci concesso il disco, il CD che stiamo ascoltando non abbiamo potuto avere il Coro per ragioni organizzative di orario ma questa canzone la scrisse lui per il Coro Verdi una canzone per il Coro Verdi non abbiamo potuto avere il Coro Verdi